Ozzasco piano Vesuvio! Un cambio di passo Cominiamo 97 André 97 E' proprio Cominio Giattano Guarda qua Come sei visto un giubbotto in oro E' visto che il nemico gli ascolto Senza questo giubbino in sbuco però Guarda lì In campo di polverizza Se c'è in campo Vabbè Ciccio ti devi levata lì E non c'è me E non c'è acqua Ciccio Ciccio come fu lì stavo Si anche io stavo Non pensavo che è fattissimo Voi te L'ha pregato Bravo Bravo Cignolotto Quanto si è fregato 10 metro? Vanno a sinistra Vanno a sinistra Vanno a sinistra Vanno a lungo po' Dai Roro Dai Roro E під il 25 Tevi tirato il 22 I 22 Se volete date anche i calci Vanno a te le camera E non c'è problema o anche la camera vengono i calci insomma ma che fanno sul piano? fa la fu fa la fu ora ci chiaro dai dai che c'è il buco dai che c'è il buco ah madonna, sta avanti che hai fatto? sta avanti chi è che fa l'estrema? c'è Martia c'è Martia a la remise ala? a chi? no di che alvoris eh sta qua vuoi di roba metto? tu beh mi chiedo di mi chiedo di te gotega sottotitoli a immaginare è una poledaria in realtà piadietto ti fa passare a parte dall'altra l'apice della frutina non qua bravo Mattia bravo Mattia bravo Mattia diciamo che questo dovrebbe essere accortato dai domenica che viene la prima mattina e fai a far pagare uno di progetto però oggi manca tanto manca tanto manca tanto tanto ci sta giocare la cultura sì sì Alessandro fratello di Mattia prof inia macerata viva ci rendi Grazie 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 Dani Di quello dell'Inghilterra I ritorno Roma orti Roma orti Roma orti Non ogni rinnovazione Si stanno per tutta Pirogna per l'Ostrasse Pirogna per l'Ostrasse Pirogna per l'Ostrasse Il pilone inglese si ha spaccavino Se si ha spaccavino Se si ha spaccavino Attenzione Dopo le fanno sci No, ma sbagliato da qua, sbagliato da qua. Quando il giornale vedi... Come io con l'archilegno non mi pagano stipendi, è la stessa cosa. Lavoro loro. Si, si, però che spiega. Comunque se portavo cascati non si aveva spaccato qui, perché pure l'Australiana non si aveva spaccato qui. L'Australiana dopo l'ha fatta così, perché l'era fuggita può essere arrabbiata. Però si porti i cascati. No, vale! C'è il camadonio che adesso non voleva. Oggi che non si mangia? Ma se gli ti ha aggarrato a mezzo, tu sai che ti ha aggarrato a mezzo? Ancora! No, ragazzi, troppo il giochetto, troppo. Avete capito? Non lo pensavo nel sport? Non lo voglio gettare, ragazzi. Ehi, mio! Basta! Ehi, per cortesia. Che c'è? C'è l'allenatore, c'è l'allenatore. I genitori sono la rovina... Oh, ma vuoi? Anzi, mangia! Sono la rovina dei figli atleti. Eh... Il padre! Sandillo! Non c'è il caccio, non c'è il birro! Niente! Il padre! Dai che sto a fare le riprese, eh! Forza Rocco! Per tranquillizzarlo! Per tranquillizzarlo! Forza che non so che so! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! E portali via a banana! Oh! Oh! Attenzione! Attenzione! Oh, parli di qualcosa, no? Sbagliato il cervello! Sai che mi sembra Luca? Un giochetto quello che ci stava una volta e tu lo spingevi da sotto e facevi tutto così! Ah! Quello lì di legno! E tu la faccia! E tu la faccia! Oh no! Oh no! Oh! Oh no! Con lui! Oh no! Oh no! Si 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 si! Dritto! Bravo! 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 Vai Giulio! Vai Giulio! Vai Giulio! Vai Ginghialoma! Vai Rocchetto! Vai giù, vai giù, vai giù Se c'è questa cosa da andare Cresci troppo in altezza se la trovo a fare la seconda linea O di seguire i piedi Sai che dino i piedi dei piedi Eh Rocco, Rocco, ma ci va, la porta a fare la seconda linea No, accomoda Gli hai fischiato l'avanti Velo gli ha fischiato Velo? Ma sai No, avanti C'era avanti, non sembrava Può essere, hai visto l'altro, non ho capito Non lo capisco, non state zitti, per favore Eh L'ombra oggi in città Stappa, va Stappa, va la battiglia, va Certo, guarda, va tu Che roba era E' buono sui Un fiasco Quante pagine scritte te regco Quante pagine scritte te regco? Oh Il glossario lui ha scritto Ogni partita una regna Ogni partita qua c'è una regna Anzi, qualche partita pure tu Quace è una parola grossa Piaccia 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 Cazitta, Santillo Che ti hai messa la calzarola della pasta stavanea subletta? Tu hai un casco così via lì Come sulleva Spinto Non lo fa più Ma che fa? Stai in attacco, manco se schiera Tutti in linea Guardi, sembrerebbe il banni Il banni da quando non c'è più il ciccio Fra i tre e quattro si schierano Sì, sì Sentete un po' pure questo Viste perché è subito Sopra il carro dei vincitori, capite? Vincitori Stiamo smesso di prendere i schiaffi Che gli forti, capite? Bravo Alessandro Ce l'hai, ce l'hai Io di nè reto Matteo aspetta Anche il tempo per Ma sto a usciglialo È assorbito a pulire la ragazza Ah Uh, persa Guardi, guardi, compagni Guardi, compagni Questa all'ottata Ma lei tendrà È la persa, va? È la persa, sì No, questa no È Giulio Bravo Giul Eita cazza di Giulio Alta, alta, alta È alto, è quello che è basso E Giulio va dall'altezza delle sue braccia Bravo Quello, quello sotto viene tagliato Chi è il capitano? Il capitano Il capitano Il capitano è bravo a calciare Questa merda Si vede che La picco guardava Legnaro Legnaro ci mette Sì, una volta fece una colla Legnaro con la Cremonese L'unico, mi sembra Della sua carzia Gloriosa Il capitano è il capitano Ma è un capitano Lo stupo Il capitano è il capitano Il capitano è il capitano non lo sembrava bene, però trova la sembra perchè gli hai dato commissione a loro? in diretto, perchè ha interrotto il lancio ebbè era per noi loro le fatte? noi si si sbagliate stava di spalle perchè le spalle è nera si furia come me l'aventanatore non puoi fare i film con noi agabitini agabitini già è dopo eh dai lorisi questa è mera no, va via guardate dove sta questa mattina? non ci sta guerra dove sta guerra? è quella? come lui che questa mattina si è messo i capigli e non lo comenta dai andare è un gialluschio più tardi o vinci o Gio, ora quando ti risposto ti fa marco così i ripresi vabbè come vedi i capelli dal giovane si fa? è giovane si freghi chi si freghi pure Casparo è venuto oggi come l'ho scavato hai fatto un po' più dai i stupitaggi stiamo a Moser ora non vorrete facciam pure vedere dai Gio guarda qui secondo me il padre gli aveva passato una concia che non può essere quante guadagnate Giulio? bravo è mantenuto il posto solo se realizza Giorgio vale buona è messa è messa grazie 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 giovanni ha detto una cosa giusta ha fatto un complimento Il secondo tempo c'è un po' di mistraggio. Cordiale. Ma dove fai? Ligli a cazzo. Faccio pure le zoomate. Dai giù, dai giù. Dai ragazzi, va bene, dai, dai, dai. Non si chiudono? Ah, non, non ti è. Dai, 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 dai. Mi a fai la fai? Mi a fai la fai la fai la fai la? Non, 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 non. Non so se vuole? Non so se vuole. L'orana del padre Mi senti venendo a mio agio Mi senti pressato Se era come il padre, giocava qui Ma non per meriti esporti O fisica soga desto a me Non per meriti esporti Ma che è matt L'ascia della visita, per gli mani Non per meriti esporti Ah, perché o fisica soga desto? Mi fa giocare dentro Mi ci sono otta una Mi sono due Mi ci sono otta una costatella del cuoco Mi fa giocare sempre il pilone E arriva con un capo a vedere Che è l'Italia, guarda Dopo si porta la bella Italia Dov'è che hai fatto l'apertura? A Rovini Non uscimmo dai 22 Una partita intera non uscimmo dai 22 Vai, vai Non uscimmo dai 22 Non uscimmo dai 22 Non uscimmo dai 22 Bravo Valerio Tutta, tutta, tutta Tutta, tutta, tutta Vai Vai Perché non uscimmo dai 22 Va? è, parlando di per colpa salto Soprattutto a rovigo Troppe fiele Due che incestivi Ah, ecco Ci sono stato quando siamo vinte Io Ci sono stato sempre No, quando avevi fatto il sacco di lana Quando siamo stati cacciati da un campo A grido Merde! Siete merde! E' la colpa sempre la vostra Il bello è che ci avevamo sfogliato insieme Se mi dà la scena citta, mica parlate di giù No, vabbè, però Quelli che partì da centrocampo e venivano a manà Ti arreggerete, via! Grazie! Grazie! No, no, no! Ci arreggerete! Hai fatto bene! Dopo quando... Dopo quando... Dopo quando... Pallone ovale, quindi? Decide lui. Ma non ti portai niente? Quattrini mangiare niente? La carretta la hai dentro la macchina? Ma piazza! Lo siete fatti intimorire una volta che si mangiare, si bevire, si faceva un sacco di cose. Ormai è istituita in una riserva. Ma che ti ha fatto? Dovendo in una riserva che ti prende. Vero. Questa sera in questo allenamento ci c'è stato perché io vi lascio in testa. Sì, sì, un compigno pure. Sì, sì. Ma questo è niente lì. Perché già c'è nebbia la vista normale. Poi sta pure lontana, capite? Ci va sempre? Ci va sempre? Ci va sempre. Sì. Il cuore perché la pelle ancora non si sa. Sostuna la mamma, lo dico sempre. Chi ne sa che non è rivegliato la pelle? Lo conosce? Sostuna la mattina! Sostuna la mattina. Sostuna la mattina. Bravo Elena. Sostuna la scoperta. Bravissimo. Bravissimo. Grazie No, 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 no. Oddio, la palla fosse tu, però stanno sempre tranquilline. Poi abbiamo il TMO, vedi un buon momento. Fate così l'arbitro, eh. Dicelo a te. A te. Ciao Piero. Dai, sappilo. Pidel Luca ha scritto. Oppure è la cascapposta che non ha la donna, quando è piacere. Non ha la sposta, non ha l'ha detto niente. Sta tranquillo. che c'è stavano esterico oppure c'è stavano serviella ah cosi lo metto in esterno per lo smossi che assorbe lasciate stare l'uffreddico l'uffreddico non puoi lasciar stare ma continui lasciare stare il mondo deve lasciare stare un po' facile questa partita da Rocco c'ent'euro da parte lì stavo troppo addosso eh? che vuoi? che hai detto? una caccia luce in destra una pote se la fai in frio finita gli hai detto che non si fai gol qua? ti hai chiesto perchè non sei porto? che ti ha fatto gamarote vs noo gama se stavano da quattro si monta tanto direi si taglia tutto il campo no stai verso l'esterno attrizza stai che ti lancio alla fuori ti faccio una ripresa a Santillo che voglio prendere qui? ora prendiamo la palla a fuori, quelli calciano guarda palla fuori Santillo che c'è in mezzo, lascia i piedi andiamo un po' a giro per te che c'è in mezzo? una casca che vuoi c'è il piede là dentro? tu c'è un po' a San Dio hai la bocca aperta? è chiappa, è chiappa torta nel cuo? andiamo a mettere il piede esterno per chiapparla prenda un cuo cuo non lo scasso esce non suggerirebbe ma lo vedi o no? ma perché è alto? vabbè ma 50 euro oggi dai vabbè ma 50 euro oggi dai vabbè dai 50 euro oggi dai vabbè dai 50 euro oggi oh ma ne dai 50 euro oggi fai a dire, io ti dico 50 euro e quello mi ha gagnato scorsa ahahahahah ma se giocava a farelli dai ma gioco a fare loro allora che... posso finirlo ragazzi? se calciano bene, scavate eh? tutto è sporcio ma si vanno a me la buona volta occhio a questa è la tua eh eccola eccola vabbè perché ho detto 499 e 22 ci sono già pensato cos'è meglio cos'è meglio non calciare la medicina ooooh ma cottina però avanti, zitta che hai fatto avanti va che cazzo schiavi schiavi non ce l'ho non ce l'ho chiappa la sandina la faccice ahahahahah col casco ahahahahah come fai? ahahahahah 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 guarda Rocco guarda a te ahahahahah dai zolla ahahahahah tu li capisci si è quello che ho fatto tu ho detto era quello che ho fatto tu ho detto sicuro bravo vabbè eh che stallo eh eh vabbè però hai chiesto la palla hai chiesto la palla hai chiesto la palla hai chiesto la palla nooo meglio di no tu hai chiesto la palla dai questo l'albito dove dì sì mi chiederei ah l'albito che è mi chiederei ah nooo buongiorno dai su eh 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 ahahahah ma perchè? non lo posso con me? andiamo! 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 andiamo con noi! non puoi fare la finta là che non l'ho fatto ragazzi, ragazzi, il campionatore non l'ho fatto non si può non sapere ma ne invali più osservate la palla e attaccate! osservate la palla dopo! osservate la palla! dai macerata! calcia! andiamo a aiutare? bravo Elisa! dai Ascoli sali! dai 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 che si è maragacciato a rete! fuori che è dalla fuori è uscito fuori col piede perchè non lo so non lo so va bene ma gli devi passare il concetto? non lo so ok ci sta chiedendo perchè Giulio sbaglia la città? perché? vero fa me ho visto ci parla E' un'angora pura, pure un'angora mo' c'estava l'angora I dorsi, i dorsi non si può cazziavi di su un'angora E' un po' la marina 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 Un po' la marina Ehi La batteria vuole dire E' fin alla fine pertita Si, ci arriva E' un po' la marina E' un po' la marina E tu mi metti a stare qui E' un po' la marina E' un po' la marina come lo prendo? un attimo che segui il gioco rimane fermo se vuoi che si è sempre andata su a me me la vuota fissa dammi un gran dago metti tu sopra, sulla torre fatta dai c'è giù dai c'è giù dai c'è giù dai c'è giù c'è giù dai c'è giù poi c'è giù l'uomo c'è giù ma che c'è giù il palo lui? vabbè Gio, vabbè Gio, bravo Gio secondo me di moce caporuca meglio il palo che fumano comunque guarda dipende qualcosa gioca Gio, gioca Gio bravo Gio, bravo Gio e partite che ti porta la sfiga no no, stai ingazzando su perché gli parla prima di te re chi è che ti parla? chi ti su? se me lo dire sbagliate Marco non lo sai, non lo sai non lo sai, non lo sai non lo sai non lo sai già va storto qui le redone non c'è questo ragazzo, ieri è l'ultima che ha segnato ora che era difficile che hai fatto ieri? vabbè Gio, portatevi via vabbè Gio, vabbè Gio, vabbè Gio, vabbè Gio vabbè Gio, vabbè Gio, vabbè Gio vabbè Gio, vabbè Gio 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 la beva la nera l'ascoli non parlate ma sempre prima ce l'ascoli ma hai fatto l'avanti io per fortuna che se si fai male da solo non lo dice pure oh caccia, vedete? no per chi? un cognome macerata non è macerata? un soprannome dai abita vicino macerata 5 km e sta poco eh una trentina chilometri sarà ne è 30 km macerata 5 km all'interno macerata all'interno caccia caccia porco di incertezza e zi e zi caccia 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 e dai pacca dai raddrizza bravo dai u dai giù dai porto dai giù dai giù dai giù viu giù No vabbè, me ne è placate, con Razzaro Lei lasciate? No capito, lui deve lasciarlo, ma non ti può Razzaro quel punto lì? Lui lascia la palla Davo Gio! Davo Gio! Il placatore deve lasciarlo, non deve partire Carugna con il padre, lo posto di una lera, eh? Oh, comunque fai Non sta la panzata all'agullo, perché vado E fermati! E non mi disturba! Onna si è fastidioso! Lascia la palla Vecchia! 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 Tu dove sei? Capannone? Il dottore? Cangu non ci stai! No! bravo Ro, bravo Ro vai dritto, vai dritto ma che ti dà la palla in ambulanza? e zitto vai dritto dai che mo là e apri dai Gio, bravo Gio bravi ragazzi eh ma muo è più l'ho a mezzo, dai più vicino c'è la tua fila non la palla è scaricata non la palla è scaricata non la palla è scaricata non la palla non la palla è non la palla è lì c'è la palla è lì c'è la palla grazie l'esterno gli manca eh mo gli fari dirà come dirà che tra i te da? ma vedi sembra di c'è ma sembra Pirlo ahahah che faci di nuovo? ma che si chiama la palla la maledetta non la palla è non la palla è non la palla è non la palla è guarda che stai non la palla è non la palla è gritta beh eh l'anguilla di Carlo non la palla è non la palla è non la palla è non la palla è l'anguilla di Carlo chi è che fu questo Carlo d'Oro non la palla è non la palla è lì magari a pescare perdiamo le scato siamo fuori se le scato al tempo di rientrare questa per i macchinini non ricordo per i centri di madre ma io sono una cappella così ... Dai che l'hai persa! E' calcio, e' calcio, e' calcio, e' calcio! Bravo! ... ... ... ... ... ... Si vede tante volte quando vede che carica la polizia e poi ci sono cazzo che vado a fare un'altra parte. Non sa che ci stanno contattato. Non sa che ci stanno contattato. Ma perché le cose sono fatti a fronte, si vede pure. E' uscita! E' uscita! Ciao! Ciao! Ma che è nostro? No, quello mi sembrava... Pensa tu l'arbitro, come mi fanno a sbagliare? Ma no, noi stiamo battendo, quello è nostro. Ma come stiamo battendo? E' un'ora che mi rannacchia... E' matta! Eeeh, sei calciato a uno non so, la forno, mica l'ho mischia! E si dava la mischia! Bravo Giù! Bravo Giù! Vai, vai dritto, vai dritto, vai dritto, c'è Loris! E' la prima, ora era meta, porco! E' non finita! E' non finita! E' non finita! e addirizzate qualcuno ogni tanto Vabbè allora decido l'uno Vabbè allora Viva Bravi cinghialotti Cazzo di cinghialotti fa paura Viva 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 la parola d'annanzo america va bene il mare canale si chiede la parola a San Vito no, San Vito si fa andare via tutto quello San Vito si arripigliate tutti i mare cani su chiusandovi poi andando a rira per piangere tutti quanti si arripigliate una volta si arripigliate pure la piscina i culonni da casa tutti si arripigliate ma dà più niente vai allo bravo bravo Ale bravo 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 un po' dopo che gli eravate tutte e quelli si vedevi vieni a voi che partizze ciao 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 Cristine ciao quindi circolosi, va via e zitto stai capito andiamo, andiamo salire, salire fermate lì fermate lì andiamo andiamo hai fatto avanti un lato non avanti non l'hai visto? non l'hai visto il primo il primo qua non l'hai visto? si si l'hai visto no non l'hai visto ah vabbè perché ti fa fare mischiare qua ti fa fare e vabbè si si, hai dato a loro no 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 no, hai dato la mischia nostra a presto, così e hai fatto così la parola infatti da qua sembrava come hai pegato la parola, ma è strana no, hai dato a loro la mischia che danno? non hai visto questo qua non l'hai visto e poi dopo l'altro si mette la mangiata certo e l'hai vista bravi singhialò, bravi singhialò sali singhialò, bravi singhialò bravi singhialò che è meta bravi singhialò che è meta bravi singhialò bravi singhialò però non c'è la parola di te io volessi sapessi un prezzo nell'allu io volessi sapessi un prezzo nell'allu quartiere giocare no, Sergio hai notato che tutti quelli che sono di corta cappuccina io mi preoccuperei devi parlare Donnino su a Storara su a Storara le fattucano perché Tanti mi porta cappuccina a giocare Giovanni bravo Giorgio ora ci cacciai ora subito non ci cercava ne hai messo 6 e 7, 50 euro oggi quando ne hai sbagliato? 2 3 eh dai è buone invece la 1 hai pigliato 2 palle pure freghi dai 2 palle vale più 1 dai dai beh 50 euro dai 49 questo è peggio di Renzi è peggio di Renzi Renzi davvero sarebbe stato ammazzarlo figli di troia porca lo dici infortuna ne so votare comunque se qui si continuano adesso passi l'operai di chi mi getterà di giù a te noi per madonna l'aria è che? l'aria è che? l'aria è che? è quella che è malamena abbiamo rimasto in bocca bravo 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 grande va bene ma si è passato il passaggio tra noi ci sono tutti che passa la pallana di chi dì è patrata è patrata mese vieni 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 Grazie. Bravi cinghialo, bravi cinghialo. Bravalo. Bravo. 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 Oh, mo se la mettessi... se mi mandavano dire di veloce se mi mandavano dire di veloce se mi mandavano se mi mandavano se mi dice che lo sa se mi dice che lo sa ma ce lo vedo già io già sono in studi guarda a me la vada qua o arbitro delinquente il ragazzo mi si demotiva è stata zitta non ci pensavo guarda guarda come è stato sgorzato fritto per fritto ci mettono con la carina niente la carina brutta è bravo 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 un po' ma non c'è già bene imbecille b un cretino un cretino ma io non lo sai che è un cretino quello 60 metri ah no dai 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 ok Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.